Vi invito ad aprire la parola del Signore nella lettera ai Colossesi, capitolo 3, oggi dal versetto 12 al 17. Colossesi 3, dal 12 fino al 17. Continuiamo nella nostra serie Radicati in Cristo, pienezza e speranza. Non lo so se avete fatto questo conto, ma questa è la nona domenica che studieremo questa lettera veramente preziosa. E oggi il nostro argomento è la Chiesa trasformata dal Vangelo. Leggiamo così quello che dice la santa parola del nostro Dio. Versetto 12 fino al 17. Dice così: vestitevi dunque come eletti di Dio, santi e amati, di sentimenti di misericordia, di benevolenza, di umiltà, di mansuetudine, di pazienza. Sopportatevi gli uni gli altri e perdonatevi a vicenda se uno ha di che dolersi di un altro, come il Signore vi ha perdonati. Così fate anche voi. Al di sopra di tutte queste cose, vestitevi dell'amore, che è il vincolo della perfezione, e la pace di Cristo, alla quale siete stati chiamati per essere un solo corpo. Regni nei vostri cuori e siate riconoscenti. Preghiamo. Signore, noi ti ringraziamo per questa santa parola. Noi crediamo, Signore, che tu hai ispirato i tuoi servi al passato per scrivere la tua parola. Così, Signore, crediamo che questa veramente è la parola di Dio. E davanti, Signore, a questa parola che è piena di saggezza, davanti a questa parola, Signore, che è in grado di fornire la salvezza in Cristo Gesù, noi ti chiediamo la grazia. Noi, Signore, chiediamo che il tuo Spirito Santo possa parlare di modo potente alle nostre anime, ai nostri cuori. Signore, che possiamo sentire la tua voce stamattina. Che il Signore possa parlare di modo chiaro ai nostri cuori, che possiamo, Signore, capire la tua parola e possiamo anche viverla per la tua gloria, per la gloria del tuo nome. È nel nome di Gesù che noi preghiamo. Amen. Fratelli, credo che ci sono testi biblici che per noi funzionano come specchi spirituali. Non ci mostrano soltanto ciò che facciamo, ma ciò che siamo. Il carattere, le intenzioni profonde, la qualità delle nostre relazioni, del nostro rapporto con le altre persone. E questo brano che appena abbiamo letto sicuramente è uno di questi testi. Nelle ultime due sermoni sulla lettera ai Colossesi, noi abbiamo imparato due verità fondamentali.
Prima abbiamo imparato che siamo morti con Cristo al peccato e alle opere del peccato. Abbiamo visto questo al capitolo 2, dal versetto 16 al 23. Dopo, settimana scorsa, abbiamo visto che se siamo morti al peccato, siamo stati risuscitati con Cristo per una vita completamente nuova. Ora, Paolo ci mostra come questa nuova vita si rende visibile, soprattutto nella comunità cristiana. Il Signore è così meraviglioso che oggi tutta la nostra liturgia cammina in questo senso. Abbiamo letto il Salmo 133 che parla di questa comunione cristiana. Abbiamo cantato su questo e adesso possiamo sentire anche quello che la parola del Signore ci insegna di questa comunione nella comunità. La santificazione infatti non è un esercizio individualista. La santificazione è una vita condivisa e anche vissuta tra i fratelli e sorelle redente dal Signore. Diversamente di quello che alcuni pensano, non è possibile vivere la vera santificazione da soli. Per cercare questa santificazione abbiamo bisogno della comunione tra la Chiesa, tra questo popolo redento del Signore. E era in questo punto che Colosse stava lottando, perché quella Chiesa sembra che avevano relazioni tesi, pressioni esterne, falsi maestri che proponevano una spiritualità superiore e questa spiritualità non era basata sull'opera di Cristo, ma sulle regole, sulle visioni, pratiche ascetiche. Ma veramente abbiamo visto questo settimana scorsa. Tali proposte non trasformavano il cuore. Perché la vera trasformazione nasce dal Vangelo, non dal moralismo. E con questo spirito Paolo introduce la parte più pratica della lettera. Come vive concretamente una Chiesa che è stata trasformata dal Vangelo. E oggi dobbiamo anche vedere questi frutti di comunione tra questa Chiesa. Ma per comprendere bene questi versetti, questa pericope, dobbiamo ricordare il contesto della Chiesa di Colosse. Quella Chiesa era una Chiesa giovane, fragile, influenzata da dottrine che promettevano un livello più alto di spiritualità, ma che veramente indebolivano la vita comunitaria. L'accento era posto su rigore ascetico, su presunte rivelazioni e su pratiche che non avevano radice nella grazia. Per questo, dopo aver dichiarato che i credenti ci sono spogliati dell'uomo vecchio, l'Apostolo Paolo ha detto questo al versetto 9 del capitolo 3, e anche al versetto 10 ha detto che quello popolo dovevano essere rivestiti del nuovo. Paolo adesso risponde alla domanda centrale e la domanda più pratica di questa lettera. Era necessario a Colosse, e lo è altrettanto per noi oggi, in un contesto italiano, segnato dal secolarismo, dall'individualismo, da legami comunitari sempre più fragili. Dobbiamo imparare che la nuova vita in Cristo si manifesta soprattutto in una comunità
trasformata dal carattere di Cristo, dall'amore di Cristo e dalla parola di Cristo. È questo che ci insegna questo brano. E la domanda che dobbiamo fare prima di capire questi versetti è: in che modo una comunità cristiana può riflettere in maniera concreta la nuova vita ricevuta in Cristo? Perché questa domanda è importante, perché abbiamo visto settimana scorsa di questa nuova vita. Ma adesso come questa nuova vita deve essere manifestata nella comunità dei credenti, cioè nella Chiesa, per noi nella Chiesa di Asti? Come deve essere vissuta questa nuova vita? E impariamo primo ai versetti 12 e 13 che la comunità rinnovata si riveste delle virtù di Cristo e pratica il perdono. Guardatevi che il versetto 12 inizia con un imperativo che si fonda sull'identità cristiana. Il versetto 12 comincia dicendo: vestitevi dunque come eletti di Dio, santi e amati. Fratelli, questo è il fondamento dell'etica cristiana. Non facciamo queste cose per essere accettati da Dio, ma perché lo siamo già, perché apparteniamo a Cristo. Per questo dobbiamo vestitevi come eletti di Dio, santi e amati. Dio non ci comanda nulla senza prima ricordarci chi siamo. E qui abbiamo un elenco di virtù. Dice misericordia, benevolenza, umiltà, mansuetudine, pazienza. Sa perché? Tutto questo è importante da ricordarci, perché queste non sono qualità naturali. Queste qualità sono la manifestazione concreta del carattere di Cristo nella sua Chiesa. La misericordia sente il dolore dell'altro. La benevolenza compie il bene. L'umiltà riconosce la nostra dipendenza. La mansuetudine, come abbiamo studiato nel giovedì, è forza controllata. E la pazienza è una perseveranza amorosa anche con coloro che hanno fallito. E queste virtù, credo che sarebbe possibile restare solo in queste virtù per un anno intero, per studiare questo di modo più profondo. Ma è chiaro per noi che queste virtù ricostruiscono relazioni ferite e rendono visibile la vita di Cristo nella Chiesa. Essa cosa aggiunge il versetto 13. Dice così: e non solo deve avere queste virtù, ma sopportatevi gli uni gli altri e perdonatevi a vicenda. Tante persone usano il senso di sopportare come sopportare una persona difficile, una persona che crea tanti problemi, tante difficoltà, ma qui l'idea di sopportare è che le persone più forti possano anche trasportare su di sé le persone più deboli. Ma anche parla di perdonatevi. Fratelli, sicuramente la Chiesa non è composta solo di persone
facile. Vi dico, io non sono una persona facile. Credo che anche voi potete dire di se stessi. Non siamo una comunità di persone facili, ma siamo una comunità di persone perdonate. E il fondamento del perdono cristiano è chiaro. Leggiamo giù insieme questo fondamento. Possiamo leggere leggiamo insieme, come il Signore vi ha perdonate, così fate anche voi. Sapete cosa significa questo perdono? Il perdono di Cristo è costoso, è sacrificale e è immeritato. Quando Cristo ci ha perdonato, noi non abbiamo fatto nulla per ricevere questo perdono. E anche oggi non siamo in grado di fare. Tutte le nostre buone opere non sono capaci di raggiungere il livello di santificazione del nostro Dio. Ma Dio ha perdonato le nostre offese. Dio ha perdonato i nostri peccati. E sa qual è il modello, lo standard di questo perdono? È la croce. Non è solo un perdono che lascia indietro i fallimenti, ma è un perdono sacrificale. Cristo è andato sulla croce per perdonare i nostri peccati. E per questo dobbiamo perdonare uni gli altri, perché abbiamo ricevuto il più grande perdono del mondo. Non c'è nessun altro modello paragonabile a quello perdono di Cristo. Questa è la grazia più alta. Questo è il livello più alto di un perdono e che noi abbiamo già ricevuto dal nostro Dio. La domanda che dobbiamo fare è: chi dobbiamo ancora perdonare? Quali ferite stiamo a conservare nel nostro cuore? Qual è il perdono che dobbiamo donare ancora oggi a coloro che hanno fatto qualcosa di sbagliato contro di noi? La nuova vita in Cristo si manifesta quando scegliamo di perdonare come Cristo ci ha perdonati, con grazia, con umiltà, con amore. E vi dico veramente, non è semplice, non è facile. Abbiamo bisogno di tanta grazia del nostro Dio per vivere di questo modo. Ma dobbiamo chiedere questa forza del Signore per perdonare così come noi siamo stati perdonati in Cristo. Dopo impariamo che la comunità rinnovata si veste dell'amore e lascia regnare la pace di Cristo. Il versetto 14 porta una dichiarazione potente. Il versetto 14 dice: al di sopra di tutte queste cose, vestitevi dell'amore che è il vincolo della perfezione. Io credo che ho già detto altre volte che io ero
un adolescente, e una volta io ho partecipato di tante cose nella mia chiesa in Brasile, ho fatto tanti lavori, ho sviluppato tante cose, e una volta un pastore ha fatto questa affermazione, mi ha detto: nella chiesa quello che non sarà fatto per l'amore non sarà fatto di altro modo. Per noi tutto deve essere fatto basato sull'amore. Questo amore che noi abbiamo ricevuto dal Signore è questo amore che deve regnare tra di noi. Questo amore che la parola dice che è il vincolo della perfezione. Solo possiamo essere perfetti attraverso l'amore. Paolo, quando scrive ai Corinzi, dice che tutti i doni passeranno, ma l'amore è quello che resterà per sempre. Questo è il sentimento che deve avere nel nostro cuore. Questo è il vertice della vita cristiana, il vincolo della perfezione, perché tiene insieme tutte le altre virtù. Perché se abbiamo amore, possiamo anche vivere quelle altre virtù che abbiamo visto al versetto 12. Fratelli, senza amore la misericordia diventa mero paternalismo. La mansuetudine diventa debolezza. L'umiltà diventa una finzione. Ma con l'amore tutto trova coerenza. E il versetto 15 aggiunge anche una verità: e la pace di Cristo regni nei vostri cuori. Qui questa parola che abbiamo come regni, il significato nel greco è governare come un arbitro. Ossia, la pace di Cristo deve essere il criterio che dirige le nostre decisioni, le nostre reazioni, i nostri sentimenti. Se preghiamo per fare qualcosa e la pace di Cristo non sta a regnare nel nostro cuore, c'è qualcosa di sbagliato. La pace di Cristo deve essere l'arbitro del nostro cuore. Deve essere il criterio. Ma sa perché è possibile vivere questo amore, praticare questa pace, anche questa pace essere l'arbitro delle nostre decisioni? Perché noi siamo stati chiamati per essere un solo corpo. Non è possibile che la braccia possa avere pace senza che la gamba non abbia pace. Non è possibile che la testa abbia pace se un altro membro del corpo non c'è la pace. La pace deve regnare, perché la nostra pace viene dal capo, che è Cristo Gesù. La pace non è un accessorio. La pace è il terreno comune su cui cammina la comunità dei redenti. E il versetto finisce con una esortazione decisiva. Il versetto finisce dicendo: e siate riconoscenti. L'amore, pace e la gratitudine. La gratitudine
è la voce interiore di un cuore trasformato. Se possiamo vivere la gratitudine, se possiamo ringraziare al nostro Dio, ma non solo, alle persone, ai nostri fratelli, è perché il nostro cuore è stato trasformato. Le domande a noi sono: il tuo cuore è governato dalla pace o dalla tensione? Le tue reazioni promuovono la comunione o la divisione? Il Signore ci chiama a rivestirci dell'amore e a fare della pace il criterio di ogni nostra decisione. In terzo e ultimo punto, la comunità rinnovata è riempita della parola che trasforma la vita. Paolo conclude dicendo al versetto 16: la parola di Cristo abiti in voi abbondantemente. Non dobbiamo dimenticare di questo versetto, per questo abbiamo stampato e abbiamo messo lì. Ogni volta che entrate in questa chiesa dovete ricordare la parola di Cristo abiti in voi abbondantemente. Il verbo abitare è diverso di una cosa occasionale. Una cosa è quando tu ricevi un ospite a casa tua. È una persona che arriva dopo alcune ore o alcuni giorni, va via. Ma quando io dico no, io abito lì, è perché io posso fare un viaggio, io posso lavorare, fare qualcosa, ma io sempre torno, perché lì è dove abito. Cioè, abitare indica una presenza stabile, non occasionale. La parola non deve essere ospite della domenica. La parola non deve essere ospite della domenica, ma residente, permanente. Tu devi dare un permesso di soggiorno alla parola di Cristo nel tuo cuore, per soggiornare per sempre nella tua vita. Quando la parola abita, essa produce 3 frutti. Primo, ammaestramento reciproco, una maturità comunitaria. È solo attraverso la parola che la Chiesa può trovare la maturità. Ma anche una esortazione reciproca, un incoraggiamento spirituale. Quando un fratello sta debole, quando un fratello è deluso della vita cristiana, noi possiamo usare la parola per incoraggiare mutuamente, per rialzare coloro che sono caduti. Ma anche questa parola è una adorazione ricca di contenuto. O che dice l'impulso della grazia, salmi, inni e cantici spirituali. Ossia, qui questa parola porta a ringraziamento, porta a cantare. Ho già sentito tante persone che dicono, io quando sono felice, io canto. Sì, principalmente se questa felicità viene dalla conoscenza della parola di Dio, dalla conoscenza del nostro Dio, perché questa sarà una felicità costante e non passaggera. Infine, il versetto 17.
stabilisce il principio d'oro della nuova vita. Possiamo leggere insieme? Qualunque cosa facciate, in parole o in opere, fate ogni cosa nel nome del Signore Gesù, ringraziando Dio Padre per mezzo di Lui. Qui è il principio d'oro della nostra vita cristiana, della nostra vita comunitaria. Ogni cosa, qualunque cosa che facciamo nel nome del Signore Gesù. Fratelli, credo che abbiamo urgenza di rispondere a una domanda. Tu puoi dire che la parola di Cristo abita davvero nel tuo cuore? Tu puoi dire che questa parola guida le tue decisioni familiari, le scelte morali, il modo di lavorare, il modo di parlare, il modo di servire, è guidato da questa parola. Oltre, tu riesci a dire che tutte le cose che tu fai è fatta nel nome del Signore Gesù? Che tutto che tu fai produce onore, gloria al nostro Dio? Se le risposte possono essere negative, dobbiamo pregare ancora oggi affinché il Signore possa trasformare il nostro cuore, affinché la parola possa abitare abbondantemente nei nostri cuori e possiamo fare ogni cosa nel nome del Signore Gesù. Qui troviamo le risposte. In che modo una comunità può riflettere la nuova vita ricevuta in Cristo? Paolo ci ha presentato 3 risposte. Prima, rivestendosi delle virtù di Cristo e praticando il perdono. Seconda, vestendosi dell'amore e lasciando governare la pace. Terza, riempiendosi della parola che trasforma ogni gesto e che trasforma la nostra vita. Oggi il Vangelo ci chiama al ravvedimento, alla credenza e a chiedere il perdono di Cristo per vivere una vita comunitaria vera davanti al nostro Dio. Fratelli, se tu non hai capito niente di quello che il Signore ti ha detto stamattina, devi almeno fare promemoria di questa ultima frase. Solo una Chiesa trasformata dal Vangelo può mostrare Cristo al mondo. Prima di vederci vite trasformate per Cristo, il Vangelo deve trasformare la mia vita, la tua vita. Solo così possiamo mostrare Cristo al mondo, il Cristo che ci ha trasformato. Preghiamo. Grazie Signore per la tua parola, che questa parola possa fare la differenza nella nostra vita, possa cambiare il nostro cuore, che questa parola, Signore, possa abitare
di modo profondo nella nostra vita e possiamo, Signore, dimostrare la gratitudine in ogni momento della nostra vita. Aiutaci, Signore. Signore, fa con che questa parola possa essere messa nel nostro cuore per la tua gloria. Noi ti chiediamo. Amen.